Il popolo giallorosso campione d'Italia in alto e fuori e fuori la voce Roma In porta Batman con il line numero 1 Francesco Linea difensiva a destra con il numero 14 Cristian Centrale difensivo The Wall con il line numero 19 Volter Laterale sinistra di difesa con il line numero 6 Pluto A centrocampo a destra con il line numero 2 Petolino Centrale di centrocampo l'anima candida della Roma con il numero 17 Damiano Centrale di centrocampo Guglielmo Tell con il line numero 8 Marco Laterale sinistra di centrocampo con il numero 32 Missin In attacco con il numero 18 Antonio In attacco con il numero 24 Super Marco In attacco Top Gun con il numero 9 Piccetto E' il momento del capitano del nostro capitano del gladiatore giallorosso del bimbo di oro con il numero 10 Francesco In panchina a disposizione dell'anima Una palla splendida Ancora per Vincenzo Candela E' sterno in era di rigore Questa go, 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 go Vincenzo, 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 Vincenzo E' il gioco di Montella, e' il gioco di Montella Montella, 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 Vincenzo, Vincenzo, sei grande Anticipa Nesta e la punta dentro E' la puntata dentro un'altra volta La puntata è la puntata La puntata è la puntata Il prossimo parte del capitano del terzo gol E' il terzo gol, e' il terzo gol Ancora Vincenzo, ancora Vincenzo Ancora Vincenzo, ancora Vincenzo Mamma mia, mamma mia E' il terzo gol, e' il terzo gol E' il terzo gol, la tripletta di testa La tripletta di testa, Vincenzo Ma quando mai l'ha segnati di testa i gol? Quando mai? Ma quando mai ha segnato di arto mezzo metro? Limite dell'area di rigore, il tiro Go! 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 Vincenzo! Amo te e ammelo per sempre te, Vincenzo Quattro gol alla Lazio, mamma mia Che gol che gli hai fatto, Vincenzo Che gol che gli hai fatto Sei diventato un incubo Sei il terrore loro Per noi sei la gioia e il godimento Quattro gol Ottimo il tandem, ancora con Montella Vai, vai Francesco Ecco Totti, Totti, Totti Il pallonetto di Megheta Go! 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 Checco! Go! Checco! Grande Checco, il pallonetto è 5 a 1 È il 5 a 1 È il 5 a 1 È il 5 a 1 Mamma mia È il 5 a 1 Mamma mia Devastanti Devastanti Passate tra le macerie State facendo quello che vi pare State veramente facendo quello che vi pare Divento gay L'ottaporta lo dico Divento gay 5 a 1 5 a 1 27 minuti di gioco 5 a 1 27 minuti di gioco Nel corso del secondo tempo 5 a 1 per la Roma 5 a 1 per la Roma Ditemi che è vero Ditemi che è vero Mamma mia Katia Grazie Grazie Grazie